La campagna veste il suo abito migliore, colorando di seta viva aromi forti e inebrianti. Lo sciamardapi ruota attorno a pini frastagliati, mentre l'alba schiude silente l'anima che si perde nel mare, in lontananza. Le brezze espirano i mormori che le scogliere scoscese animano dall'infrangersi delle onde. La notte ora profuma delle tue speranze.